Musica 4, 3, 2, 1, andiamo 20 d'astra 6, sinistra 6, occhio poi, tornante sinistro Via che passiamo dai, destra 6, 50, sinistra 6 per sinistra 5 in destra 6, 100 Sinistra, destra, sinistra 6, 50 poi, sinistra, destra 6 e 200 Sinistra, destra 6 e 200 Rosso, destra 4 per sinistra 6 diventa 5 In destra 6, in sinistra 6, subito, tornante destro Via, 20, sinistra 5 per destra 5, tieni, 20, subito, tornante sinistro Qui inizia un po' di sporco, eh In destra 5 per sinistra 3 Poi destra, sinistra 6, 3 Destra, sinistra 6, subito, destra 3, lunga gira Per sinistra, in ritarda, destra 3, lunga Apri, 20 Destra 6 50 e a rail, tornante sinistro, a rail, tornante Via, per destra 6, 20, occhio destra 3 50 sinistri poi E tornante destro Via che passiamo, dai, dai 20, sinistra 6, 20, al palo Sinistra 5 diventa 4 E poi 20 destri E occhio sul bivio Destra 5, mi raccomando, tranquillo 20 Sinistra 5 diventa 4 E subito destra 3 20, tornante sinistro Gli occhi allo sporco, eh Via, 50 Destra 6, 20 E al palo Sinistra 5 20 E poi destra 4 diventa 3 E 20 rotti E occhio poi Sinistra 3 In Destra 4 Sinistra 3 In destra 4 In sinistra 3 E 50 buchi E rosso Destra 5 Non esagerare, eh Rosso Destra 5 Sinistra 6 100 E poi sinistra 6 Sudosso Scende occhio 50 E al palo Occhio Destra 5 6 E al palo Occhio Destra 5 20 Sinistra 5 Per destra 5 Tieni Scivola un po' qua, eh Per sinistra 6 20 Sinistra 5 20 Sinistra per destra 6 20 Destra 6 E 20 Occhio a rosso Destra 3 20 Sinistra 5 Diventa 4 Alla fine Occhio scivola Acqua 20 Destra 4 Chiude 3 A rosso In Sinistra 3 In Sinistra 4 Poi 20 Destra 4 20 E A rosso Destra 3 Lo senti come fa? Eh sì Destra 3 In sinistra 4 Appena esageri Fa così In destra 4 Poi 20 E a rosso Occhio Destra 2 20 Sinistri E subito Sinistra 2 Vieni come scivola Vieni 50 E ancora meno Eh a rosso Destra 4 Occhio quando acceleri Rosso Destra 4 100 Sinistri Ai muretti Sinistra 5 Poi occhio Siamo al dosso Sacrifica molto Stai a destra Per sinistra 4 Salta Scende E poi Destra 6 Destra 6 In sinistra Destra 6 Subito il cartello Tornante sinistro 20 Legno Sinistra 5 In Destra 6 20 E alla ringhiera Sinistra 3 Ricordati che scivola In tornante destro Via per sinistra 4 In destra 6 Doppia Subito poi Sinistra 4 In destra 4 E subito tornante sinistro Via 150 Adesso qua la zebra Occhio Destra 4 Lunga Lascia scivola E subito sinistra 3 Subito 3 E poi In zebra Sinistra 2 Chiude e gira Chiude e gira Questa eh E quella brutta Della pianta Subito Destra 3 In Sinistra 6 E subito destra 2 Che chiude Chiude questa Subito Sinistra 2 20 Sinistra 3 Sporca Per destra 5 In sinistra 5 In sinistra 5 Destra 6 In sinistra verde Destra 3 Qua destra 3 20 Sinistra 2 20 Destra 2 Lunga Per Sinistra 4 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 Grazie a tutti.